Is time to play the game Time to play the game MAMON Non è vero io non lo conosco Non l'ho mai visto Qua intanto c'è il signor Jambu Il signor Arce Il signor The Mist Comunque io mi presento Sono Jambu sul primo canale Registro anche io perché non si sa mai che esce Qualcosa di epico hai convinto soprattutto Ma cosa Io sono la macchina nell'immediato a sinistra Con l'aurema Quella di Jambu è la terza per dire da sinistra E non state che sono uguali Casualmente Ci metto un albero così è più A caso è entrato in lobby Per la prima volta che giochiamo Avevamo la macchina uguale Allora Jambu andiamo nella blu Nella blu Vai Johnny Ah salve fra Gianni comando Gianni contro Arce e Gianni Gianni Morandi Scusate Raga ma avete dato uno spintone che sono entrato in porta da solo Merda Mi ha mancato la palla bene Tranquilli Ciao Gianni Ma io stia Autogol Allora io ho avuto schermo nero Non so cosa è successo ma ho visto già Ho fatto autogolarci Mi ha dato il gol a me Perché l'ho Guarda che roba bruttissima Grazie avete sbagliato porta La volevo cavare Anche io Oh la madonna Oh involontariamente l'ho parata Attenzione attenzione Vai te la ributto Orca puttana L'ho mancata malissimo Stardo Non mi allontare La palla La tira via Madonna ma che Che randellata che hai tirato Ma io le becco una volta la palla Aspetta ci penso io adesso Boom Le manco tutte Io faccio gol inutili V3 nel mezzo se riesci Guardala Fai tutto te No No palo Mi sono schiantato Va bene va bene va bene Va bene Gianni Grazie No Porca troia No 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 la manca Perché l'ha mancata Porca troia Spingo via arce Arricoli No l'ho tirato arci di merda Figlia di satana Arci No no Ancora Salta Fiii Grazie Mirko Facciamo sti regali A Zoffi fa gol Ragazzi io le manco tutte le palle Stavo a cattacchi Giampo E così Oh mio dio Vai così Giampo Va bene va bene Nera azzurri Ora c'è nei morandi Madonna Rimbalzata Che cazzo sono finito Va bene va bene Finché rimani lì Aspetta che adesso rimango No La spingo la spingo Si Che bond Stiamo spaccando Guarda adesso mi concentro Guarda come sono rimasto Arcio e Gianni Di solito sono forti No Sì Gianni lei si deve concentrare Sono in quattro Semi professionisti 3 a 0 Nei primi 1 minuto e 20 secondi Oh la madonna La palla dove l'avete mandata Occhio Occhio Ci penso io Stavolta è mia Ma non se la canna Cavola Aspetta Ecco via Allontanata io Guarda Me la porto avanti Me la porto avanti E Arce Stavolta mi ha intercettato Il merda Bravo Se voi ci sono in il mezzo Dove stai volato C'è un pallino Cavalla Cavalla Catroia L'ha presa Arce L'ha presa Arce Aspetta Aspetta che cago palle Di Natale dal culo Madonna Ciambo di merda Le va via le palle Minchia vai L'abbiamo allontanata Vai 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 verso il gol Vai verso il gol No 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 Bravo Via Dove è la palla Ecco giù ancora Non ho più turbo Devi fare tu Ah ecco ci penso io Via Orca troia Chi è Arce o Gianni Morandi Io io Un abbraccio Gianni Boom Cannonata Lasciamo perdere Cavallo Vai vai Le Arce mi preoccupano L'indifesa Aspetta aspetta Che la prendo Aspetta che la prendo Vai tu vai tu vai tu No Se l'è portata avanti Il merda Tira la mia La porta No Orca troia Oh difesa Grande Quella è la colpa Quella ho fatto la difesa assurda Lui stai mancando Orca troia l'ho mancata Ma l'ha portata Arce ha salvato la situation di nuovo Eh no però Arce no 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 Eccola Come la lontano Questa palla di merda Sì Gianni Figa Va bene va bene Eh guarda io Io non sapevo cosa fare Una volta che la prendi Io la prendi bene Ci stavo anche Quasi riuscendo Va bene va bene Un gol lo concediamo Il gol della bandiera Un gol glielo possiamo Anche concedere Ok Gianni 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 Eh l'ho mancata Gianni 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 Grazie Madonna che cattiveria che ha Arce Oh mio dio Che cannonata Sono imploso Oddio Oddio roba che faccio autogol L'ho mancata Clamoroso Tutte le manco Tutte le volte le manco Eh su eh su eh su eh su Eh ma Eh no non è entrata Non è entrata Non è entrata La riprendo io La riprendo io No ho sbagliato Arce Vai allontanata Oddio Eh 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 ho detto Oddio Non vuol dire niente No no cacosa Ho sbagliato Che gol Ma che si fa un autogol Orca troia Come si fa la reta al contrario No Gianni Io va Vai Gianni No Gianni No Gianni Olè Vai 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 Buttala Io le manco Non la tiro storta Vai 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 Viy Alla Tanto Non la manco così Veramente Mi siete sto Per i coglioni Do solo Guardalo Anima La macchina È di merda Anche a di V賽 doppiata per entrambi tra l'altro eh si adesso andiamo alla tripletta per entrambi oh la madonna doppia spinta ci siamo dati perchè la palla è rimasta a loro? e la mancano ok ok che brutto questo è brutto ok l'importante è fare presenza vai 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 sto arrivando con un cannone porca troia dai ce l'abbiamo fatta però non voglio concedere il 4-2 quando l'abbiamo vinto noi via questa palla via e ne manco 2 1 capodanno buon 2016 olè ho sblocato un casco da pompiere io ho la bandiera di Unreal mamma mia il team nero azzurro il team no nero azzurro niente il team blu ci ho provato per me sono nero azzurro il team blu ha vinto ancora una volta ma la rinicita è in sospeso perchè Gianni e Dark non mollano Giambu si mette pronto ah mi devo mettere pronto è pronto scusate azzurro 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 azzurro